Lo sai di tutti, vero? Vabbè, mi sa che questo lo facciamo un'altra volta, raga Intanto fatemi finire la struttura Perché voglio finirla Voglio fare tutto qui Poi devo fare anche il dietro Devo affettare Sapling Niente sapling? Cioè io ho affettato Cioè sono già spariti? Colato the spawn? Porca paletta Porca paletta Vabbè Devo tagliare anche quell'albero, mi sa raga Non posso facci niente Non c'ho, non c'ho materiale Finito tutto Finito, over, game over Finisce Delete Kick yourself Go fuck off Questo qui Glass Sì era questo Allora La parte dietro come la faccio? Come la faccio? Sempre di vetro a sto punto Faccio un unico pannello gigante Tranne qui che ci metto degli archetti Penso Tipo fatti con il legno Tipo così Questi potrebbero essere degli accessi secondari Ma alla fine a me non mi interessa accedere A me non mi interessa solo far rossicare la gente che non può entrare Che stronzo E potrei mettere tipo così No, più alto Tipo la gente non può entrare solo Aspetta lo alzo ancora Che mi frega Tanto la gente non può passare lo stesso Perché è alto uno e mezzo Sì, sì, così Così chi passa non riesce ad entrare Sarebbe meglio fare le colonne con il legno questo qui, vero? Sì Sarebbe molto meglio Però vabbè Adesso lo taglio e ce lo mettiamo, eh Per ora mettiamo il vetro Così mi rendo un po' conto delle dimensioni Ah, la gente arriva E non posso entrare Non c'entro, è troppo basso Immaginate Sì, sì, sì Ci metto questo legno qui adesso Appena lo taglio ce lo metto Perché è troppo basso Non entro Non è troppo tardi Traditori Ok Adesso ho fatto questa piccola cazzatella Che potrò anche risparmiarmi Metto anche altre scalette qui Sempre in modo per salire sopra Proprio sopra Che fino a lì non basta Ok E cominciò a mettere tutte le slab Non finisco più Non finisco più Non finisco più Non finisco più Non finisco Ragazzi Secondo voi la finirò mai questa struttura? No Parliamo fra noi Scusate Parliamo Secondo voi Io la finirò mai questa struttura? No Non la finirò mai Non la finirò mai Non la finirò mai Ci vuole troppo Guarda le slab che devo mettere Guardate là giù Mi viene mal di testa solo a guardarlo La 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 Mi viene mal di testa Mal di testa Non finisce più Non finisce più Oh L'ha messo il legno che sta a fare Che ha sta mafia? Ok Pure questo Che sta a mafia qua? Eh? Non è così che si deve mettere Non finisce più Guarda quante Cioè non ho messo niente Praticamente fino adesso C'è ancora dieci Vai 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 Piazza piazza Sexander Più rapido Più rapido Non facciamo annoiare la gente Facciamo i super costruttori E poi c'ho sbagliato Vai vai scatta scatta Un due tre Un due tre Un due tre Vai ce la faccio più Finito Ci sono quasi Ci sono quasi Ci sono quasi Ok Un piano è andato Gigi Si passa al prossimo Si passa al prossimo Un prossimo Benissimo Vai più rapido Praticamente ragazzi Se lui Se lui sta in live Non mi sembra giusto Andare in live Anche io Altrimenti Andrei in live con lui Entrerai nel suo live A sto punto Cioè non Non so se rendo l'idea Cioè è una questione di rispetto Io nei suoi confronti Non faccio live C'è pochissimo Pochissimo da fare Su questo E non andate da Luke A dire niente Perché tanto Luke Non mi dirà Fai i live Perché tanto Non li faccio io a prescindere L'ho deciso io Lui non c'entra niente Lui mi dice Fai come ti pare Io faccio No Non lo faccio Perché è una questione di rispetto Finito Basta Ok Torniamo a tagliare Sto cavolo di albero Che è lì Un bel doom Ogni volta che vedo un bel doom Faccio un Ma quell'allenatore lì sotto Se gli tiro un swampert in testa Ti spaventa Pokeballs No No Preso Oh mi ha mandato un Koffig Che cattivo sto coso E più a testa Moody Water nella faccia Koffig Esploso Ok Growlite Gli tiro una pistola Qua Ma con ce lo spreco Moody Water Perché implode appunto 48 Vulpix Anche questo implode Pum Esploso Pistola Ormai ragazzi È tutto un farm rapido Qui Moody Water Puso questo È il sopravvissuto Autodistruzione Ok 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 Vabbè Io mi ho mettato St'altro albero Vabbè ragazzi Comunque La nostra struttura È praticamente Ultimata Cioè manca Veramente poco e niente Anzi Finita Che manca Scusatemi Perché lì Scusate Sapling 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 Ok dicevo È praticamente ultimata Ragazzi Mancano Mancano Pochi pezzetti Cioè alla fine Non Cioè che Che aggiungerei A parte quelle parti dietro Che devo mettere questi muri Che sto prendendo adesso Antici no È 27 Già basta Le buto Banzai Ah Ho perso solo un cuore Pensavo peggio Oh Beldu Mi ha rotto le palle Non mi guardare Con quell'occhio bionico Che ti spacco la testa Ti mando Ti lancio Ti prendo a caio Grate nella faccia Ok Allora Un Un Adre Voglio quel pezzetto Che mi è cascato qui Voglio anche ripiantare Perché non ci sono I I semini Questa mafia Ok Oh Best parkour Ho fatto Allora Questo qui Tolgo anche questo E ci metto un legno In orizzontale Guarda un po' Pam A sfregio proprio La traversina Che impedisce la gente Di entrare Ah Quindi nel caso Io volessi entrare Basta che stacco Con quel pezzetto Entro raga Semplicissimo Così Se io volessi entrare qui Taglio Entro No problem Però gli altri Non possono Perché è casa mia Non si può grifare Ok Raga È finita È finita È finita È finita È finita È tutto pronto Tutto pronto Mancano solo i pistoni davanti Che metterò Per ora non metto Basta È troppo È troppo epic Basta Mia mega Che cosa è successo Qua Che cosa Ah la luce Manca la luce Manca la luce Manca la luce Manca la luce Non è che uno si può ricordare Ecco qui la luce non basta Ad esempio Non basta decisamente Io la metto Lì Mamma mia che trickabuser Che bug trickabuser Guarda dove ho messo Quella torcetta Non ci credo mai Eh ok Sembra tutto cresciuto Raga L'attivo No la devo attivare Adesso Fermi La devo attivare Fermi La devo attivare Non è che potrei attivare La devo Devo attivare Fini Allora Salire sopra rapidamente Senza perdere tempo Mettiamo scalette Così corro subito A vedere come si raccoglie Tutto il grano Ok La levetta era qui sotto Nascosta Vado Tiro eh Pronti Ok sta per succedere un macello Raga Quindi preparatevi Via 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 Funziona Sì ma il grano Va sulle slab Ma cosa fa Sto grano del cavolo E' la conoscente Cioè tu mi stai dicendo Che è di un piano più corto Cioè tu mi stai dicendo Che doveva accorciare Cosa Scherzi vero Ah ok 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 scherzavi Ok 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 Ci sto ci sto Ci sto ci sto ci sto Ok fino a qua ci posso anche stare Ok quelle punte non le prendo Ok devo accorciare tutto di un piano GG Devo accorciare tutto di un piano Devo accorciare tutto di un piano Devo accorciare tutto di un piano E la farm fa schifo No non è vero Non fa schifo Ma funziona almeno Ma sta arrivando Eh Il grano Devo accorciare tutto Anche la quota è qui Questo potrebbe essere un piccolo problema In topo tecnico Perché l'acqua non scende qui? Eh no non scende Qui qui devo accorciare tutto Mannaggia mannaggia È tutto da rifare È tutto da rifare È tutto da rifare Andiamo fuori Però funziona Però almeno l'acqua ha preso tutto il grano E lo trasporta Ok ok È questa È questa È questo fattore acqua che spinge verso il lato Vedete come spinge l'acqua qui Perché esce dal centro Dovrei potrei Dovrei essere in grado di risolverlo Aumentando gli slot dell'acqua Vediamo Perché devo fare Ok non devo fare l'acqua che si espande Devo fare tre singoli Ok togli tutto qui Qui non deve essere Ok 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 So come risolvere So come risolvere So come risolvere Praticamente non deve esserci Come lo spiego Questo qui Questo qui Questo qui non ci deve essere Ecco questo Ok deve essere largo tre Devono essere tre pistoni Ok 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 Si può fare Si può fare Si può fare Eh già Perché l'acqua L'acqua cammina troppo in questo modo E non gli piace all'acqua camminare L'acqua è viziata È noiosa È pallosa È stronza Lei piace Andare dove dice lei Ok Quanti blocchi fa Scusami Ma perché non scende Quindi Quindi non serve più Che l'accorcio Se io risolvo questo problema Scusatemi Devo provare Devo provare Scusatemi E al massimo Craftiamo degli altri pistoni Allora Ehm La fetta qui Dov'è un po' Allora È a posto Cosa Qui Devo spaccare tutto Via Tutto via Tutto via Tutto via Tutto via Ok Allora Mettiamo un po' Tutti questi semini Che adesso non mi servono Non c'ho spazio Bello Swampert Che cazzo fai Non ho chiamato Stavo metto a posto i semini Allora Questa roba Tutta via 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 puliamo tutto E Anche il grano Togliamo tutto Tutto pulito Via Sono cascati per caso Si sta pulendo Guarda Allora Ehm Quest'acqua la devo togliere Secchi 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 Dove sono i miei secchi? Tutti pieni di lava? Ok Via tu Prendi Via Ok Allora Qui ci deve essere un'altra fonte d'acqua E qui un'altra Ok E qui devo aggiungere i pistoni Quindi devo togliere questi blocchi Andare sotto Proprio proprio Si torna alla modalità Hardware ragazzi Si si modifica tutta la base Della struttura Ok Qui ci devono essere Pistoni che innalzino oggetti E no Qui ci deve essere un blocco Di roba piatta Qui Qui Ok E ho fatto un casino E' vero perchè il pistone era aperto Vabbè fa niente Oh Che cazzo sta a fare Chi è sta roba? E' un po' Dritto di vista Cazzo fai E' arrivato il pistone Pia fa lui No non così Oh verso l'alto Ma stiamo scherzando No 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 Non si stanno a regolare qui Aspetta eh Ferma tutto No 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 Ferma tutto Allora Così Così No Oh Devo andare sopra Per forza Cioè devo farmi cascare l'acqua addosso Questo che mi stai dicendo Spacco tutto Guarda che casino che è successo Non penderò mai di sistemare tutto Non è che non funziona ragazzi Ci vuole pazienza Ci vuole solo pazienza queste cose Eh vabbè Con molta pazienza lo farò tutto Non voglio interrompere qui ragazzi Finchè non finisco Basta Dovessi finire di caricare il video domani Cioè dovessi caricarlo in due giorni Non mi interessa Allora E questo pistone lo devo alzare Lo alzo Perché se lo alzo Metto gli altri no Gli altri li metto da sopra E vaffanculo Chi c'è c'è Chi non c'è non c'è Ecco Pistone No no Mi sta portando via l'acqua Qui ci va assolutamente Un pistone Un pistone ho detto No Ok Lì Lì dentro Ci va Oh Uno l'ho messo No troppo basso lì Perché così basso Manca un blocco Ah no Alla fine devo accacciarlo lo stesso ragazzi Perché pare che l'acqua non sta scendendo Eppure mi sembra di averle prese bene le misure O sto scimo io Forse perché ho accontato un blocco di meno sulla salita Ma vabbè Potrei spostare tutti i pistoni di un blocco avanti a sto punto Dato che li sto modificando completamente Scusatemi Ehm Metteremo i secchi di lava Dov'è la lava? E dove la burto la lava nel frattempo? Caccia Questo è un problema Mettiamo sotto terra Pala Lava Ecco fatto Ehm E si richiude Non c'è più lava Sta lì ragazzi Quando mi ricorderò Se mi ricorderò La vado a prendere Ok il modo è semplicissimo Sposta avanti di un blocco i pistoni Perché per me il problema è solo la posizione dei pistoni Perché se spostassi tutto avanti di uno Andrebbe tutto bene Guardate un po' Vediamo un po' Esatto Sì È solo la questione di un blocco Perfetto Funziona tutto Guardate Dici tutta la roba che viene trascinata di sotto Però ne rimane parecchie nelle vie in mezzo Dovrei rimuovere queste vie ma Non mi va di rimuoverle ragazzi Sono troppo comode Potrei alzarle Invece di fare slab Faccio doppia slab Così più alta E non c'è rischio Ok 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 Ci siamo ci siamo Ho trovato l'idea Via Togli questo Si sposta tutto Via tutto qui Sposta tutto qui Blocca avanti Perché c'è dell'acqua qua sotto Da dove arriva Scusate È un bug Ah è l'acqua che sta Ah è l'acqua che sta sotto Non cazzo Non è per niente un bug Ci dovrebbe essere invece Giustissimo Ok diamo i pistoni Spostiamo tutto in un blocco avanti Allora pistone qua Dai fammi salire su Dai che devo fare cose pro Allora pistone qua